Ora ascolteremo questa sorpresa che ci è stata mandata, che è proprio in tema con le feste, insomma. Si parla, insomma, è una cosa molto molto allegra. Di entusiasmo, di allegria e felicità. Un brano che fa venire effettivamente voglia di vivere, di stare al mondo, di goderti la vita. Dove vanno le anime quando muoiono? E dove vanno? Io vivo senza lacrime, in un mondo di disperazione. Beato te. Dove la vita non conta e dove la morte non conta. Lo scimato impegno. Ogni lacrima versata è una goccia di sangue che evapora via da questa terra. Effettivamente. Io ho visto il mio corpo morto, che mi sorrideva, non parlava di parole vere. E di cosa ti parlava? Mentiva. Mentiva. A se stesso e a me. A te? A me che non esisto. Come non esisti? Che non ho mai voluto esistere. Ma perché? Al di fuori di me. Ah. Tu sei bene chi ero? O hai finito di saperlo? Tu ti ricordi? Aveva fumato. Malgrado tutto sei morta. Come anch'io? Ma veramente? Questa terra di fiori dove gli aranci ammarciscono sull'albero e le rose appassiscono nel campo prima di essere colte. Ma dove mai portati? È stato il figlio dell'uomo a finirci, a spingerci al martirio, alla croce e alla risurrezione definitiva. Grazie. In quel vuoto assurdo che è il delirio di credersi ancora in vita. Grazie. Ma poi? Poi quando il palazzo cade si trovano cadaveri. Ma il mio no. In questi giorni. Terremoto. Come no? Perché io non appartengo a questo mondo. Purtroppo no. Evaporato. Dillo al padre. Tuo figlio non è di questo mondo. E di dove? Sarà un alieno. Io mi strapperò. Chiederemo il nostro amico la volta prossima. E lo metterò come un cimelio sulla tavola. Per fartelo mangiare. Grazie. Prima di portarlo. Mangialo. Divoralo. Ma che schifo. Cuore al dimone. Ad ammarcire. Tu. Tu. Che sei un poeta. Ah parla di te. Ma che cosa dici? Perché te invece. Non so. Che cosa stai dicendo? Ma se non lo sai tu. Io non sono nulla. Sono niente di tutto questo. Sono soltanto decapitato. Del senso e del non senso. Dell'oggetto. Del soggetto. Del verbo e del coprimento. Fuggi. Se puoi. Ti prego. Forse è meglio fuggire. E lasciami qui. Lasciami qui ad espiare tutte le mie colpe e quelle degli altri. Pure. Fottene. Se vuoi le mie insomma. Fattene. Va bene no. Che Dio ti perdoni. Ok. Di avermi risparmiato la vita. Va bene insomma. Mia madre saprà difendermi. Tua madre. Da chi mi accusa. Ingiustamente. Ma ti fa difendere dalla mamma. Da chi mi odia senza motivo. Ma chi ti odia senza motivo. Mio padre. Mio padre. Lui. Mi seppellirà. Quando sarò morto. Semmai. Semmai morissi nel senso tradizionale della morte. Effettivamente c'è perché. Mi seppellirà. Insomma. Sì. L'acqua. Il cervello è già andato. Per esempio. Non passa mai. Ma cos'è? Cos'hai fumato? Deviando. Passerà. Frascinando via. Tutto quello che resterà di me. Tutto? Tutto ciò che è in me. Ho incarnato di voi. Di noi. Stupidi incantatori di seppie. Di seppie poi. Grazie. Bello ringraziarsi ascoltatori. Non essermi perdonate. Compiatitemi. Compiatitemi. Se potrete un giorno compiangervi. Miserabili verbi del giorno. Che periscono nella notte. Io vi detesto. Anche noi. Anche noi. Non nemo. Non no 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 no! Non no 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 nel miro. Înenk. Tutto. T'situto. Tutto. digits.